8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 6, per destra 5 sale, per sinistra 6, 50, destra 6 lungo, al dosso diventa destra 90 sale, 50, destra 6, in sinistra 6, 50, destra 6, 50, sinistra 5, subito inversione sinistra, 50, destra 6, lascia, per destra 6, per destra 5, sinistra 6, in sinistra 5 no, per destra 5 e sinistra 6, all'albero destra 4, per sinistra 4 più no, destra 4, scusa, sinistra 4 più no, subito destra 5, lascia, alla casa destra 5, fidati, per sinistra 6, 50, scicca l'entrata destra, 30, sinistra 5, per destra 6, lascia, destra 6, sinistra 6, per sinistra 6 stai sotto, variante destra 2, in sinistra 90 stretta, al cartello destra 6, per sinistra 5 fidati, sinistra 5, al capitello sinistra 5 fidati, agli alberi destra 4 due tempi, sinistra 4 meno, lascia, 50, 50, 50, sinistra 6, per destra 6, lascia, scorrere, al cartello sinistra 4 meno, lascia, 50, destra 6, 50, destra 6, alla stazionata sinistra 4, per destra 6 no, sinistra 6 e subito destra 4, 50, variante larga sporca, destra 6, 50, destra 6 fidati, 100, sciccane entra a destra, 150, sciccane entra a destra, ritarda destra 3, per sinistra 3 e subito destra 2, in sinistra 3 diventa 4 su ponte, lascia, molto sporca sale, in sinistra 3, 50, destra 2, attenzione scivola, chiude e gira, 50, destra 3 lunga lunga, per sinistra 4, 50, al ponte sinistra 2, per subito destra 3 e sinistra 4, lascia, 50, variante destra, stretta, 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 sinistra 6, sinistra 6, destra 5 meno, 50, sciccane entra a destra, allarga, allarga, per destra 6, e sinistra 6 lunga fidati, 100, 100, alla terza casa, destra 2 per inversione sinistra, uscita, uscita sconnessa, 150, alla verde sinistra 2 lunga stretta, occio che è stretta, vai, alla gialla destra 3 sconnessa, destra 6, 50 inversione sinistra, 100, stai alto, ritarda, alla zebra sinistra 3 lunga lunga, lascia, 50, tornante destro largo, 100, destra 5 no, lascia, 50, destra 5 meno, no, per sinistra 6, e subito destra 6 fidati, alla casa destra 6, dosso e subito sinistra 4 meno, dosso e subito sinistra 4 meno, occio, occio, per sinistra 5 no, destra 6 fai scorrere, stai alto, destra 6, e sinistra 5 due tempi, 50, sinistra 2 per tornante destro leva, sinistra 2, per tornante destro leva, a cartello destra 2, per subito tornante sinistro scivola molto, che cazzo era? Non so, sinistra 2, per tornante destro stretto, tornante destro stretto, destra 3 chiude, per sinistra 2 no, scivola, al rail destra 5, per subito destra 4 meno, e sinistra 6, al cartello sacrifica destra 5, per sinistra 2, sul ponte stringe, sul ponte stringe, destra 5, in sinistra 6, compressione, stai alto destra 6, per subito destra 4 meno, da una troia, sinistra 6, sacrifica, attenzione, destra 6 fidati, al palo, dosso, stai sul palo, per sinistra 4 no, e destra 5 meno no, destra 4 più, e sinistra 4 meno no, sinistra 4, 100 a vista, destra 6 fidati, allarga per destra 6, subito sinistra 5, indosso, destra 6, sacrifica sinistra 5 meno, e subito destra 4, per sinistra 3 no, stai sotto, destra 4, e sinistra 5, al capitale destra 2 apre, 50, sinistra 3, per destra 4, 30, destra 4 meno, per sinistra 2 più, e destra 6, diventa 4, lascia scorrere, per sinistra 6, 50, destra 4, lascia, al dosso, sinistra 6, alle gomme, destra 6 fidati, 8, per di nuovo destra 6 fidati, al re sacrifica destra 4, e sinistra 3, 50, 50, destra 6, per destra 5 meno, 30, su ponte sinistra 2, tu stai tranquilla, destra 3 più, lunga apre, subito sinistra 4, per, destra 6, e sinistra 6, 100, alle rocce, destra 5, lunga fidati, fai scorrere, per sinistra 6, 100, tornante sinistro, scivola, 8, tornante destro, no, 50, tornante sinistro, destra 6, vai, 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 oddio, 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 qua mi sono divertita un sacco, eh,